Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. Lo stupro alla Villa Bellini di Catania, arriva una seconda condanna, stavolta ai danni di un minorenne che faceva parte del branco che ha abusato della tredicenne. Dovrà scontare 4 anni e 8 mesi di carcere. Lotta alla mafia, colpo al mandamento di Mazara del Vallo in mano agli eredi di Messina Denaro, 18 le persone indagate, 7 in carcere, 10 ai domiciliari. Abusi sui minori, dichiarazioni confuse del vescovo di Piazza Armerina, per l'accusa sarebbe stato al corrente delle violenze per cui Don Rugolo è stato condannato. Palermo, ancora oscura la dinamica dell'accoltellamento di venerdì notte del giovane bengalese. Gli amici del turista americano, autore del ferimento, non danno informazioni utili agli investigatori. In prefettura d'Agrigento, riunione del Comitato per la Sicurezza Pubblica dopo l'intimidazione subita dal sindaco di Campobello di Licata, disposta la vigilanza radiocollegata. A Catania, anarchia in via Santa Sofia. Vedete, il comune mette i blocchi di cemento per fronteggiare la sosta selvaggia, ma senza i risultati sperati. Raggiungere il policlinico rimane un percorso a ostacoli. A Siracusa, gran successo di Vinacria, alla 3 giorni dedicata alla riscoperta di vino e olio, prelibatezze siciliane, tutte a chilometro zero. Calcio, la crisi delle big siciliane, Dionisi sulla graticola, nel Palermo ormai fuori dalla zona playoff. Il Catania prende un nuovo portiere e tiene tutti sulla corda in vista del mercato di gennaio. Bentrovati. La violenza sessuale alla Villa Bellini di Catania, arriva una seconda condanna, stavolta ai danni di un minorenne che faceva parte del branco che ha abusato della tredicenne. Dovrà scontare 4 anni e 8 mesi di carcere. Luca Ciliberti. Arriva una nuova condanna nel processo a carico del branco che lo scorso 30 gennaio ha aggredito e stuprato una tredicenne nei bagni della Villa Bellini di Catania davanti al suo fidanzatino di 17 anni. Il Tribunale per i minorenni ha condannato a 4 anni e 8 mesi di reclusione un minore che faceva parte dei 7 egiziani, tutti accusati di violenza sessuale di gruppo. L'accusa, con la procuratrice per i minorenni Carla Santocono e il sostituto Orazio Longo, aveva chiesto la condanna a 10 anni. Il giovane era accusato anche di violenza privata ai danni del fidanzatino per averlo immobilizzato, ma secondo i riscontri non sarebbe stato tra i due che avrebbero consumato lo stupro ai danni della ragazzina. Il legale dell'imputato, l'avvocato Gianmarco Gulizzi, ha annunciato ricorso contro la sentenza che sarà presentato dopo il deposito delle motivazioni previsto entro i prossimi 90 giorni. Un altro minorenne è imputato per la violenza sessuale di gruppo, ma con rito abbreviato che non è stato ancora trattato. Altri 5 egiziani maggiorenni sono a processo e uno di loro è stato condannato a 12 anni e 8 mesi di reclusione con il rito abbreviato e sentenza emessa dal GUP Giuseppina Montuori. Sarebbe questo il secondo autore materiale dello stupro. Gli altri 4 sono a processo con rito ordinario davanti alla seconda sezione del Tribunale Penale di Catania. Tutti i procedimenti sono celebrati a porte chiuse, determinanti nelle 2 inchieste che si sono avvalse delle indagini dei carabinieri del Comando Provinciale di Catania sono state le dichiarazioni della tredicenne e del suo fidanzatino che hanno denunciato la violenza e poi riconosciuto gli aggressori. Le loro testimonianze sono state acquisite durante un incidente probatorio che si è svolto davanti ai 2 GIP, distrettuale e per i minorenni, e che è stato acquisito agli atti dei 2 procedimenti. Il cuore degli affari mafiosi a Mazara del Vallo era nelle mani di un allevatore. Un blitz della Guardia di Finanza di Palermo ha permesso di scoprire ancora una volta come la mafia trapanese mantenga il ruolo imprenditoriale sulle orme di Messina Denaro. Laura Spanò. Colpo al mandamento mafioso di Mazara del Vallo, quello vicino al defunto boss Matteo Messina Denaro. 18 le persone indagate, 7 in carcere, 10 ai domiciliari. Un indagato è destinatario dell'obbligo di dimora nel comune di residenza. L'inchiesta, effettuata dai finanzieri del Comando Provinciale di Palermo e coordinata dalla DDA, ha disvelato nomi, ruoli e affari della mafia a Mazara. Le indagini del nucleo di polizia economico-finanziaria ricostruisce il ruolo di Domenico Centonze, di fatto allevatore, ma in realtà braccio operativo
l'arrivo del capomandamento di Mazara, Dario Messina, in atto detenuto. In carcere è finito anche il fratello del boss, Alessandro Messina. A Centonze il ruolo di riscuotere crediti, dirimere controversie, gestire le aree di pascolo, mettere a tacere anche in maniera violenta i contrasti sorti per la aggiudicazione di alcuni terreni all'asta, organizzare un traffico di stupefacenti tra Palermo e Mazara. Per la Procura di Palermo sarebbe stato nelle sue mani la gestione delle attività criminali di Cosa Nostra, diventata impresa secondo i dettami del defunto boss Messina Denaro. Tra le persone coinvolte nel blitz, Luigi Prenci, indagato per concorso esterno in associazione mafiosa. A partire dal 2020 Prenci ha aperto una serie di supermercati e per la sua scalata imprenditoriale avrebbe potuto contare sull'appoggio della mafia, diversificando gli affari. È diventato armatore e i suoi pescherecci si sono specializzati nella pesca del gambero rosso. In cambio del sostegno mafioso, Prenci avrebbe assicurato a Cosa Nostra posti di lavoro, aiuti finanziari per l'avvio di nuove attività economiche, l'acquisto di beni all'asta che in questa maniera tornavano nella disponibilità di persone contigue all'associazione mafiosa. Tra gli arrestati anche Pietro Burzotta e Paolo Apollo, legati alla cosca mazzarese. Numerose le perquisizioni effettuate. I finanzieri del GICO, agli ordini del colonnello Carlo Parpalardo, stanno perquisendo abitazioni e uffici degli indagati per mafia a Mazara. I reati contestati sono associazione per delinquere di stampo mafioso, porto abusivo di armi, turbata libertà degli incanti, estorsione, rapina e favoreggiamento personale. Casalmerina, per la prima volta in Italia un vescovo indagato per falsa testimonianza in un grave caso di abuso sessuale su minori. Le dichiarazioni confuse del vescovo ai magistrati sollevano interrogativi inquietanti. E il caso Rugolo, il caso di Don Rugolo, il sacerdote condannato, non sarebbe l'unico in diocesi. Gerry Italia. Eccellenza si metta d'accordo con se stesso. Con queste parole il procuratore della Repubblica Massimo Palmeri ha messo in luce la confusione nelle dichiarazioni del vescovo Gisana durante l'udienza del 10 ottobre del 2022. Dichiarazioni che hanno poi portato all'indagine per falsa testimonianza per lui e per il suo vicario, Monsignor Murgano. Una vicenda che segna un precedente storico. È la prima volta che un vescovo in Italia è indagato per falsa testimonianza in un caso di abusi sessuali su minori. Secondo i magistrati Gisana era al corrente di tutto già dal 2016, ma non sarebbe intervenuto fino al 2019. Lasciando il prete libero di abusare. Don Murgano invece sapeva già dal 2015, quando la vittima si confidò con lui. In quel caso il vicario si limitò a dire di dimenticare e di non parlarne con nessuno, nemmeno con il vescovo. I magistrati contestano a Gisana di non aver preso alcun provvedimento nei confronti di Rugolo, nonostante la segnalazione di un prete della diocesi, Don Giuseppe Fauciana, e la successiva denuncia dei genitori di una delle vittime. Eppure, in diverse deposizioni, in istruttoria e in dibattimento, il vescovo di Piazza Armerina avrebbe sempre sostenuto di non aver mai saputo niente. Gisana però, intercettato agli inquirenti mentre parla con Don Rugolo, aveva addirittura ammesso apertamente di aver insabbiato il caso e in un'altra registrazione lo si può sentire parlare di un altro caso di pedofilia nella sua diocesi, anche quello rimasto impunito. Io ti potrei fare il nome di una persona che non viene fuori, nostro confratello, non viene fuori. E io non so perché non viene fuori la problematica peggiore della tua, molto peggiore. Caso a conoscenza anche di Monsignor Murgano, referente diocesano del Servizio per la tutela dei minori sino al dicembre del 2022, che in aula ha ammesso di essere al corrente anche di altri casi di abuso nella diocesi. Entrambi i prelati ora rischiano il rinvio a giudizio, mentre la curia è chiamata a risarcire le vittime degli abusi. Il bengalese accoltellato a Palermo, gli amici del turista americano arrestato dicono non sappiamo nulla, noi dormivamo. E intanto proseguono così le indagini per capire cosa effettivamente è successo. Marco Gullà. La pioggia ha cancellato le tracce di sangue. Si chiama Joseph, ha circa 23 anni ed è originario del New Jersey, il turista americano accusato di essere l'aggressore del 29enne bengalese accoltellato nella notte tra venerdì e sabato in Bucceria, a Palermo. L'americano è stato arrestato ieri. L'aggressione è andata in scena in questa strada, via Argenteria, proprio nel cuore della Bucceria. Ci sono spesso liti violente, ci racconta un residente che non vuole farsi riprendere. Ormai non ci facciamo più
caso. Tutto si sarebbe svolto in circa 100 metri, un fazzoletto il cui centro gravitazionale è proprio la casa vacanza dove al momento si trovano i due connazionali e compagni di viaggio di Joseph. Gli amici americani sostengono di non sapere nulla e di stare dormendo mentre il 23enne accoltellava il bengalese. Una lite nata durante le ore della movida oppure uno scambio di persona. Gli inquirenti sono al lavoro. Intanto il 29enne bengalese è ora ricoverato al reparto della chirurgia toracica dell'ospedale civico, fuori pericolo di vita, dove è arrivato d'urgenza dopo aver perso molto sangue. Se la caverà e probabilmente le sue dichiarazioni saranno fondamentali per capire cosa è successo alla Vucciria. Non ce l'ha fatta Domenico Vitale, di 27 anni, uno dei 3 ragazzi rimasti feriti nell'incidente stradale a Bolognetta, in cui hanno perso la vita sabato scorso 2 suoi amici, Ruben Saccio e Samuele Cusimano. Sono state inutili le cure alla rianimazione del civico. A Villafrati, il paese da cui erano originari, oggi è giornata di lutto cittadino. L'auto su cui i 3 viaggiavano si era scontrata con un'autocisterna. In prefettura ad Agrigento riunione stamane del Comitato per la Sicurezza Pubblica dopo l'intimidazione subita dal sindaco di Campobello di Licata, Terrana. Servizio di Davide Sardo. Per il sindaco di Campobello di Licata è stata disposta una vigilanza generica radiocollegata. Lo ha deciso stamattina il neoprefetto di Agrigento, Salvatore Caccamo, che ha convocato una riunione urgente del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica per affrontare le recenti minacce di morte rivolte al sindaco Vito Terrana. L'episodio, avvenuto per mano di un 31enne che ha puntato una pistola contro il primo cittadino, ha destato grande preoccupazione. L'aggressore è stato denunciato dai carabinieri. Le istituzioni si sono strette attorno alla figura del sindaco che è in trincea, del sindaco che deve affrontare le problematiche, del sindaco che, qualora è costretto a dire di no, riceve delle minacce, ed è una cosa intollerabile. Ho perdonato il ragazzo, anche forte da una componente cristiana. La comunità agrigentina si è stretta intorno al sindaco durante un raduno dinanzi il municipio a Campobello di Licata, seguito da una marcia cittadina a cui hanno partecipato numerosi sindaci della provincia. Scioperano domani tutti i lavoratori impiegati nell'appalto dei servizi di sicurezza Lab Amazon di Palermo. Lo comunica la CGIL, a rischio il regolare svolgimento dei servizi nel sito nel momento in cui il flusso merci è più intenso per gli acquisti di Natale. Domattina si terrà un sit-in di protesta. Catania, anarchia in via Santa Sofia. Il comune mette i blocchi di cemento per fronteggiare la sosta selvaggia, ma il risultato non è quello sperato. Raggiungere il policlinico rimane un percorso a ostacoli. Tonino De Mana. 2 cartelli di sosta e fermata, delle barriere New Jersey messe a punto per fronteggiare la sosta selvaggia. Risultato, la sosta selvaggia c'è perché le macchine sono parcheggiate oltre le barriere New Jersey. Qualche multa è stata fatta, ma la sensazione è che serva solo per fare cassa, perché il problema resta, anzi la presenza dei blocchi in cemento lo acuisce. Il caos è servito in via Santa Sofia, dove anche i mezzi di soccorso faticano, e non poco, per raggiungere il pronto soccorso del policlinico. Dopo mesi e mesi di incontri e riunioni, l'unico accorgimento portato avanti dal comune di Catania è stato quello di piazzare alcuni New Jersey, con il risultato di restringere la carreggiata, scelta non certo azzeccata, come conferma l'equipaggio di questa ambulanza. Non è servita a niente. Ignorate completamente. Esatto, praticamente hanno solo ristretto di più la strada e le persone comunque si parcheggiano sempre al lato. E quanto avete impiegato per fare via Santa Sofia? Allora, di solito anche 20 minuti, mezz'ora in base. È impossibile. Stavano aspettando qualcosa che capita di brutto. E mentre le ambulanze restano bloccate, decine di auto sono tranquillamente, si fa per dire, parcheggiate in divieto di sosta e fermata. È un incubo. Sarebbe una strada dove devo andare io, in 10 minuti la potrei fare, adesso ha mezz'ora che sono bloccata qui. L'anarchia regna sovrana anche sui marciapiedi. Questo ciclomotore ostacola il transito dei pedoni. Sua figlia alle stampelle, come si fa a camminare sul marciapiede in queste condizioni? È una sorta di corsa ad ostacoli, diciamo, non è proprio un tragitto lineare. Qua così non si può andare avanti. Dopo il nostro servizio, probabilmente, qualche pattuglia tornerà sul posto e magari farà qualche altro verbale. Ma
E la soluzione al problema? Qualità della vita. Catania 83esima e guadagna 9 posizioni nella classifica da sole 24 ore per la qualità della vita, appunto, che vede comunque nella parte bassa tutte le città siciliane. Il fanalino di coda è Siracusa, a Ragusa il primato isolano. Catania poi è quinta per furti d'auto. Roberta Lunghi. Non ci sono balzi importanti in avanti per le città siciliane che, con qualche variazione in su o in giù, occupano sempre la parte bassa della classifica del Sole 24 Ore sulla qualità della vita. Nel report 2024 Catania si risolleva di 9 punti, passando dalla posizione 92 del 2023 all'83esima del 2024. Perde punti Palermo, che quest'anno occupa la posizione numero 100. Resta Ragusa, la città con la migliore qualità della vita in Sicilia, che con un guadagno di 5 posizioni occupa il posto numero 81. Il salto in avanti più importante è quello di Trapani, che con più 14 posizioni arriva ad essere 85esima. Fanalino di coda delle siciliane Siracusa, stabile al 104esimo posto. L'indagine, che vede svettare Bergamo con maglia nera Reggio Calabria, fotografa il benessere nelle province italiane attraverso 90 indicatori divisi in 6 categorie: ricchezza e consumi, affari e lavoro, ambiente e servizi, demografia, società e salute, giustizia e sicurezza, cultura e tempo libero. Debuttano 27 parametri, tra cui il rischio idrogeologico, il trend del prodotto interno lordo, che ad esempio premia Palermo e Caltanissetta, e poi il valore tendenziale delle presenze turistiche. Per quel che riguarda la città etnea, tra gli indicatori principali, la città è 67esima in affari e lavoro, con un più 24 posizioni, 76esima in cultura e tempo libero, con un desolante 24esimo posto per indice di criminalità e quinto posto per furti di autovetture. Restiamo a Catania, dove domani si aggiorna il sistema di gestione del CUP, dell'azienda sanitaria, in vista dell'imminente entrata in vigore del nuovo nomenclatore delle prestazioni. Dunque domani non sarà possibile effettuare la prenotazione di visite e prestazioni tramite il numero verde del centro prenotazione, appunto, l'applicativo ASP Conte e il SovraCUP. Però da mercoledì 18 tutti i canali di prenotazione saranno nuovamente attivi. Spettacolo, ironia e introspezione nell'uomo dal fiore in bocca di Pirandello con Corrado Tedeschi al teatro di Donna Fugata di Ragusa Ibla. Una recita che affianca alla rappresentazione classica una proposta originale. Veronica Barbarino. Ha perduto il terreno. All'esterno di un caffè notturno, 2 uomini, un pacifico avventore in attesa del primo treno del mattino e un altro cliente che con quieta disperazione si apre gradualmente fino a confessare il suo male, che lo condanna a una vita breve. Sul palco del teatro Donna Fugata di Ragusa Ibla, un versatile Corrado Tedeschi, affiancato dall'attore Claudio Moneta, ha dato vita all'uomo dal fiore in bocca, capolavoro di Luigi Pirandello. Una lettura innovativa e antiretorica di un classico immortale che viaggia sulle corde contrastanti del tragico e del comico con leggerezza e profondità. Pirandello in Sicilia è una grandissima sfida che raccogliamo con entusiasmo, uno spettacolo che ha 25 anni di vita ed è meraviglioso vedere i teatri pieni facendo Pirandello, perché oggi è un momento molto difficile per la cultura. I social, internet stanno veramente un po' anestetizzando i cervelli. Lo spettacolo combina la rappresentazione classica e una proposta originale. Infatti prima della pièce inscena una lezione semiseria sulla follia e il tema della maschera. In un immaginario dialogo con un personaggio pirandelliano, fuggito chissà da quale opera, Tedeschi ha coinvolto gli spettatori abbattendo quel muro immaginario tra posto e palcoscenico, offrendo un'esperienza intima e collettiva allo stesso tempo. Evviva! Vino e olio, eccellenze che portano in alto il nome della Sicilia. Siamo stati alla scoperta di Vinacria, una 3 giorni dedicata alla scoperta di queste prelibatezze tutte a chilometro zero. Francesco Aloi.
La Sicilia che piace, quella da gustare. Per 3 giorni l'antico mercato di Ortigia è stato il cuore di Vinacria. Per la prima edizione il bilancio è più che positivo. Oggi è la giornata conclusiva, abbiamo avuto 2 giornate B2C aperte agli appassionati. Devo dire sono stati in tanti a venire qui a trovarci, i produttori sembrano soddisfatti, oltre 60 produttori da tutta la Sicilia con oltre 200 vini in assaggio. Dietro ad ogni calice si nascondono storie, tradizioni, persone ed è stata proprio l'occasione giusta per fare una full immersion su questo mondo. Quello che è il mio compito, la mia missione, diciamo, è quella di interpretare la tradizione, vini di tradizione, appunto come stavo per definire, composti da una storia, da un suolo, da un luogo da dove provengono e da una visione personale da chi oggi ne è custode. Ma tra le esposizioni non poteva certo mancare un altro pilastro della nostra terra, l'olio. Io propongo comincio a parlare anche di abbinamento olio-cibo, che è un aspetto molto importante, un pochino trascurato, ma come il vino gli oli devono essere abbinati. Un olio troppo forte magari non è adatto con i crostacei o con dei piatti più delicati, e gli oli troppo delicati o viceversa non vanno bene con delle carni molto forti o con dei sapori molto persistenti. E tra una degustazione e l'altra spazio anche per un brindisi, naturalmente tutto made in Sicily. Vi ricordo che dopo il nostro TG ci sarà una nuova puntata di Faccia a Faccia e sarò anch'io ospite in studio di Roberta Lunghi per una chiacchierata intervista tra passato e presente. Poi ci sarà il grande Amedeo Minghi che presenterà il nuovo disco e l'imprenditrice palermitana vittima di stalking, Mary Misirendino. L'appuntamento con Faccia a Faccia alle 14.30 su questa rete. Adesso è il momento della nostra pausa, subito dopo per il calcio la crisi di Palermo e Catania. State con noi, vi aspettiamo. Vediamoci con il calcio. Palermo in crisi dopo la sconfitta di ieri alla Barbera contro il Catanzaro. Dionisio al momento non rischia l'esonero ma è comunque in discussione. Marco Gullà. Sconfitto e contestato. Per il Palermo è crisi nera, rosanero che cadono di nuovo al Barbera contro un Catanzaro che ha banchettato senza problemi, trovando le reti prima all'inizio del match con Biasci e poi nel finale con Pompetti. In mezzo il gol di Nicolau, illusorio, inutile. La contestazione dei tifosi era ineluttabile. Questo Palermo ha difetti di fabbrica, probabilmente costruito male, con un tecnico che in questo momento non rischia l'esonero ma è ormai sulla graticola per via dei risultati, non in linea con le aspettative. Difficile da commentare per quello che abbiamo fatto. Purtroppo siamo passati in svantaggio subito, questo ha complicato le cose, poteva complicare anche la prestazione, così non è stato. Poi nel miglior momento di pressione, dove loro non uscivano più, abbiamo subito un cambio campo, ma è troppo poco per prendere gol, e poi dopo Pompetti ha fatto un gran gol che purtroppo in questo momento non riusciamo a far noi. E loro con un gol importante al set da 20 metri hanno vinto la partita. Dalla società, come previsto, nessuna comunicazione ufficiale, solo il silenzio. La squadra proseguirà il ritiro cominciato giovedì scorso. Evidentemente ci sono tante cose da chiarire all'interno di un gruppo che non sembra per nulla affiatato e con tanti giocatori delusi. Vedi Brunori. E anche il Catania si interroga sul futuro dopo la sconfitta casalinga con il Potenza. I tifosi chiedono risposte. C'è una sola partita per chiudere l'anno solare. Poi sarà mercato. Marco Carli. Confronti interni ed esterni di Grella con il gruppo, prima volta del dirigente in 2 anni negli spogliatoi, giocarsi l'opportunità, uno dei temi, perché il mercato si avvicina, volontà di intervenire subito, quella che hanno chiesto i tifosi alla D e vicepresidente del Catania, una 70 di loro, a colloquio con Grella. Si è parlato anche dei giocatori e di Pelligra, del futuro degli investimenti comunque fatti finora, compresi gli errori commessi. A proposito di mercato, la situazione è chiara, ci sono 5 esuberi e ci sono almeno 4-5 giocatori della rosa impiegata fino ad ora
che nelle intenzioni potrebbero fare le valigie per alleggerire il monte ingaggi e permettersi di intervenire nella finestra di gennaio. 1 o 2 attaccanti sarebbero nel mirino, ma bisogna vedere le tempistiche. I giocatori validi costano di più nella prima fase del mercato e il 5 gennaio c'è il Benevento. A proposito di tempestività, il club è intervenuto per porre un argine al problema portiere dopo l'infortunio di Beters. Pronto Alessandro Farroni, ex fra le altre di Vispesaro, Alessandria, Bari, Regina e Juve Stabia. Potrebbe essere già in campo col Sorrento. Di Gennaro ritornerà nel giro di 40 giorni, più lunghi tempi per Beters, da verificare le possibilità di Guglielmotti di dare nuovamente domenica il proprio contributo alla squadra. Noi ci fermiamo qui, l'appuntamento è per le 20, grazie per essere stati con noi, buon pomeriggio.